Il Potenza si presenta da Mina Vagante alla fase nazionale dei play-off di Serie C. Decisivo il 3-1 rifilato alla Virtus Francavilla, all'autogol di Nordi al 27esimo, seguono Piccini al 67esimo e Lescano su rigore al 70esimo, gol bandiera pugliese di puntoriere all'86esimo. Stadio Viviani sotto la pioggia con 3.200 spettatori, in avvio meglio gli ospiti, con colpo di testa sotto misura di Sirri, deviato in angolo da uno straordinario Joime. Qualche brivido di troppo, ma a spezzare il match è l'1-0 al 27esimo. Guaita indirizza in aria per la corrente Genchi. L'attaccante è anticipato da Tiritiello, ma il portiere Nordi non trattiene la sfera che termina in rete. Il tifo si accende al 41esimo e al 56esimo Partipilo, mostra le sue doti balistiche, ma prima è impreciso e poi trova uno straordinario Joime a chiudere gli spazi. La Virtus preme in avanti, ma è il potenza a salire in cattedra. Minuto 67, angolo battuto da Emerson che trova la testa di Piccini per il raddoppio rosso-blu. È un'ammazzata per la squadra di Trocini che al 70esimo concede un calcio di rigore per fallo di Sirri su Guaita. Dal dischetto si presenta il neoentrato Lescano che sigla il Tris. Gli uomini di Raffaele amministrano, ma c'è il gol bandiera di puntoriere nel finale, a porre fine ai 697 minuti di imbattibilità del portierone Joime, indiscusso migliore in campo. È libidine pura e festa sugli spalti, da verificare solo le condizioni fisiche del difensore Giosa, uscito dal campo anzitempo. Stamane il sorteggio in Lega Pro per conoscere la prossima avversaria. Gara d'andata è il 19 e il ritorno il 22 maggio. Grazie. Grazie.